no, vieni qua! vieni qua! vieni qua! come? vieni! qual è questo? non l'ho! non l'ho! metti il sinistro no, qui c'è la sopra del sinistro non l'hai detto ma il cuore è di sotto questo è il sinistro è così, non così ecco questa va tutto il sinistro la danza destra davide, porta la mano destra da quel lato ecco, anche qua no, la mano destra non è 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 non è